La gara si è conclusa. Torneremo tra qualche attimo nel Palazzo dei Congressi per celebrare la canzone vincitrice. Intanto andiamo a cercare qualche vecchio ricordo nell'isola. C'è stato un festival mitico nel 1958 qui a Grado. Ci racconti perché? Mitico innanzitutto perché facciamo il parallelo con Sanremo. Nel 58 nel blu dipinto di blu, Volare, quindi rappresenta l'innovazione con Domenico Modugno, con i cantautori. A Grado nel 58 c'è un festival internazionale in tre lingue, italiano, tedesco e gradese. E c'è una grandissima orchestra, quella di William Galassini, dei grandissimi presentatori, Enzo Tortora, La Serra. Poi abbiamo dei personaggi come Achille Togliani, come Marisa Del Frate, che danno lustro. Stiamo vedendo proprio adesso le immagini realizzate all'epoca, sì? Che danno lustro a questo festival. Ricordare i vincitori è anche importante, un cuore e una capanna di D7 per il gradese, una Pinky Doni dagli autori della canzone in italiano, L'Isola del Sole, e poi Ich liebe dich di Leitenburg, e la canzone in lingua tedesca che va a vincere questa edizione del Festival del 58, che rimane veramente importante. Il Festival di Grado, articolato su tre generi di canzoni, italiane, tedesche e dialettali, è stata un'iniziativa simpatica che potrebbe insegnare molte cose a certe manifestazioni che la TV ci propina. E rientriamo al Palazzo dei Congressi. Lo spoglio delle schede è compiuto. Per eleggere la canzone vincitrice ha votato tutto il pubblico presente in sala. Ha raggiunto 476 voti. Uno. Prima classificata. Navose de Mamoli. Parole musica. Ilario Fanò. La voce è quella di. Parole musica di Ilaria Fanò. Nevio. Nevio, complimenti. Complimenti Nevio, grazie, ecco le bellezze, Luana, Nicole, Martina, ringraziamo tutto il pubblico, grazie, alla prossima edizione del Festival della Canzone Gradese.
E finiamo con la sigla del festival. Il festival va e ritorna, va con la prua e con il vento in poppa. Grazie a tutti, grazie Luana, grazie Nicole, grazie Martina e grazie vincitore Nevis.